Quattro, cinque, sei, sette, otto, nove e dieci, restiamo in alto, in alto sulle punte, guardiamoci in faccia, quanta cazza se me fu, guardiamoci in faccia, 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 dai fermo così, guarda, allora, uno, due e tre, guardiamoci sempre in faccia, cazzo, cazzo, quanto mi piace, da rabbia, vai cazzo, mettiti bene, mettiti bene, vassallo, guarda come si ritorna su, guarda le mani, si respira, si respira, si respira,